Con un solo power non facciamo niente Anche personale Dai a petta, dai, dai che stai per morire Dai che stai per morire Ti ho ucciso io però E il power è mio Vai, sparalo L'abbiamo preso, speriamo di non morire Mi sono rotto il cazzo Io non ho le partite Un gioco senza senso Di perdita di tempo totale Non hai una vita E' più divertente bere una bottiglia di sputo Ok, rompici la cassa, rompicela Vai, vai Ma vieni qua, vieni Ma figlio di troppo Certo Io poi mi devo incazzare Attenzione Quindi gelatino della minchia Vai a vendere i gelati con il cannoncino Questa volta fatemela prendere in zantapace Questa cassa E certo Certo O in un modo o nell'altro Ci devono mettere sempre nel Io mi sono rotto le palle Ti giuro che non ci gioco più in questi giochi di minchia Lo cancello proprio dal telefono Ehi, folletto Ma vai via dei coglioni, per favore Ma per forza qui dovevi venire a robare i coglioni Vaffanculo Vediamo se io riesco a fare qualcosa L'abbiamo ucciso, l'abbiamo ucciso Grandi Se ti prendo ti ucciso Dai, dai, dai Spara, spara Sì Abbiamo vinto il primo round Ecco qua Io ve l'avevo detto Abbiamo perso questa partita Gioco ancora Ma con il cazzo che gioca ancora Mi sono gioco al